Non lasciare che sia il caso a decidere il nostro futuro. Il Sud siamo noi. Movimento per l'autonomia. La vera voce del Sud. Per troppo tempo la Sicilia è stata saccheggiata e strumentalizzata. La nostra più grande risorsa, l'autonomia, mai del tutto attuata e spesso violata. È arrivato il momento di ridare valore alla nostra terra. Dobbiamo riconquistare libertà, dignità, diritto al lavoro. Costruiamo una Sicilia moderna, capace di attrarre investimenti, libera da tutte le mafie. Il Sud siamo noi. Torniamo a essere siciliani.